io ho riscappato da un vare, dai ad non muovo animo un po' e sordi il nostro corso è un po' e sordi il nostro corso è un po' e sordi la prigia è un po' e sordi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti